Quand te marie te poisozo, mon fils. Quand te marie te poisozo, mon entre-fils. De me maio poia pacu, papa que nende te. Papa ma que amica heima, comme vous failles-vous. Bienvenue à ce nouveau rendez-vous avec la tradition à table. Aujourd'hui, un autre coin de jardin pour parler encore des légumes, cet élément si important dans la cuisine valdôtaine, populaire, alpine, comme vous voulez. Il s'agit des betteraves qui sont ici à côté de moi et qui sont présentes dans les jardins de nos jours, dans notre cuisine, et qui l'étaient déjà il y a quelque temps. Il ne s'agit pas de quelque chose de très ancien comme le chou, le poireau, l'oignon, mais il s'agit quand même d'un légume qui a eu un rôle important dans l'alimentation humaine. Et pas qu'humaine, parce qu'en effet, il y a encore quelque temps, les Valdôtains cultivaient des betteraves fourragères, c'est-à-dire des variétés faites pour l'alimentation animale. Il ne faut pas oublier, en effet, que les éleveurs d'antan, qui étaient plus ou moins autosuffisants et qui devaient produire la presque totalité de ce qu'ils mangeaient, devaient s'occuper aussi de l'alimentation de leurs animaux. Et ces racines étaient quelque chose de très important pour l'alimentation animale. Mais revenons aux betteraves pour l'alimentation humaine, qui rentrent dans la préparation des boudins, ça on le sait, et ça se pratique encore de nos jours. Mais allons voir un peu mieux comment on peut les cuisiner et comment, probablement, elles étaient cuisinées autrefois. Buongiorno Ivano. Ciao. Sta già cominciando? Plan plan, come comodo. T'as neanche caro visto come se già Ma travagliate. comincia plan plan. Nel lavoro di fessi platti, non fessi platti che l'antuita de montagne, la neridea salmonata, no? Ouais. Ma io volevo la fare semplice, per la persona non ha fatto tanto de gutraglie, de preparazione, ma sono due erbe che non sono noi che non c'è un cucca de. Ma ti te che ti all'UPC? No, non mi me, ma porto, ma sembra che mi porto le dalla zona del Val Tornense. Dico che è una zona, un lago, si può fare un lago, si dice Logoria, si può fare. E c'è questo tipo di truite anche tipo salmonate, cioè la couleur miette, rosa. Le fa una baga, una race locale, ouais. Leggermente. Comprai. Una zona che ti sente un seno, dico che resistono ai freddi, all'olio, fredde. Ma sono grosse. Oui, insomma. T'as fait de un filet, voulez dire? Oui, da postologgetto, oui. Ecco, come. Ouais. E hanno, me le butto un po' di gu, a posto. Sì, anche da presto? Ma se butto giusto a mia de Pevita, de Maggiorana, di Rosmarino e a mia de Sarva, basta. Comprai. E a mia de mille persi. E se la famosa sola che ha presteno la o gufo ci capisce la rosetta di San Nicolò di Ivano. La Ivano. ricetta segreta. Allora, giusto le mettiamo a mia parte, Vai. senza esagerare, ecco. Perché devi stare a un'oretta marina, ma giusto che prendiamo mia lo parfum, perché sennò poi non esagerare, sennò perde ancora lo gusto della truita. E poi si mette giusto a mia, ecco, giusto, ma ecco. Basta poi che tanto aprire alla fine tu come avanti, per tu d'olio, che sono preste, giusto a mettere come una baga, una sauce per mettere a tavola? Ma per fare un po' una sauce, giusto ecco per ecco, e me se poi le butto in una ricetta, le butto d'olio di nuovo. Ah. È una baga particolare. Allora, c'est circa loin de la tradition, ma en même temps, c'est plein de produits valdôtains. Esatto, giusto, ecco, voilà. La mia d'olio di nuovo per le balè, allora mando un marinatore a un'oretta. Intanto che so, non place grande famiglia, un'oretta che so va plan plan prendere son goût, me le metto in pellicola a modo. Ouais.
Intanto mi ha già posto il contorno, che è un contorno abbastanza abbondo, le tartufe di montagna, le rice rozze. Ah, modo, perché noi fa non sa che voi abbiamo già di rice rozze. No, cioè, da una tradizione, a parte la l'innovazione della preparazione del truite, il resto è anche le... A modo. Et voilà, buona parte per mettere voilà. À modo. Pour vous qui êtes à la maison, vous verrez bientôt les ingrédients précis de cette marinade et de la recette de la truite en général. Et maintenant, nous allons voir donc cette recette à base de betterave. Il est vrai qu'on a un peu une idée de la cuisine valdôtaine comme quelque chose de très lourd, de gras, de très nourrissant, etc. En réalité, c'est surtout le développement de ces dernières décennies qui a un peu relu la tradition en ces termes. En réalité, la cuisine valdôtaine était faite, oui, c'est vrai, de beurre, de lard, etc., mais souvent en très faible quantité. D'autant plus qu'on préparait des portions pour beaucoup de membres, parce que les familles étaient nombreuses. Donc, il y avait beaucoup de membres de la famille à nourrir avec un chaudron de soupe ou d'autres préparations. En réalité, aujourd'hui, nous allons voir quelque chose de plus léger, qui est peut-être plus assimilable à nos habitudes contemporaines, où on fait un peu plus attention aussi à l'apport de calories et qu'on privilégie peut-être des préparations un peu plus simples et un peu moins riches en graisses ou en protéines. Donc nous allons voir un plat à base de légumes, donc de betterave, que Ivano nous propose de servir avec sa truite. Una salada light, come si dice hors de voi. Oui, Anne, j'ai plutôt mariné la truite. Saliamo. Salut. Allora, anche se intende prendere a fare. Sentiamo questa la salata con le rice rozze e le tartufe di montagne, la zona di San Nicolà. E non fai la salata per accompagnarlo con il peso, hanno giusto marinare il peso, ne fa i filetti, giusto di gu. Hanno fatto intanto che sia è pratica di gu, ma poi la salata fa per accompagnare, perché la truite è un peso meno delicato, dopo un cartoffe di contorni. Troppo pesante. Les aime perché lo but de voi è di pregare de verdure simples che se ne sont parées de baguette. Ecco, questo è un tartufe di noce rozze, no? Ah, perché la salata ti consiglia la tartufe rozze. È più compatta. Sono più lì. È più compatta, sono più farinose, più compatta, va bene per fare un piatto tipo salata come le va passo dei fetti. E va pas tanto figo, infatti. Poi fate ciò che fa la cottura, e come anni già prima ne un po', ne ho da presto ne un tempo mi si da che porto avanti, no? E le reste cose da fare qui, anni, tutte le coppie, e poi lo guardare più o meno, almeno a gemmeura, che prendiamo niente di gusto, perché per cercare d'oliva normale, e a mia di vinegro di pomme. Di vinegro di pomme. Et les rice rozze, come te le fai qui? Come te conseilles ma pas trop de, juste que un peu plus, faire qui plan, perché appena la ottiene sono lonza qui quand même. Voi dove voglio tanto? Un'oretta giù mia, dopo sotto magari mia, ci capisco piaciuto più o meno, ma comunque un'oretta giù mia, plan qui. Se ne te ne pensi della marmita prescione? È una barra che si può demandare anche a un professionista? Oui, ma soprattutto ci capisco vite, anche per le terre, magari a fine che a maison, magari tra lì, per la pressione, di anche a 20 minuti. Ouais. 20 minutes. Ma un professionnel ne l'emploie pas? Bon, non, se può. Come gusto è pareil. D'accord. E ci capisco come cottura, cioè uno deve essere da un'oretta giù mia, fu fare attenzione come magari 20 minuti, di ecco la barra, ecco. Voi fate de salade no, pare? No, fien con de salada, ma catico
le rave in più cortino vengono pas franbelle, perché vengono un po' caricate di bianco. Ma io ho messo persi, ma lo persi lo tappo direttamente pae senza potto lo sapevo il QT che ne poi apri lo invece poi questo fa semplo, ecco. E le rave sono due corti Ouais. e sono belle rosse. Rosse poi, ouais. Vengono sempre belle rosse poi. Ouais, la qualità se stai anche, ouais. Ja. Na de pen a cochum ravi un cica più grosso, mi miete più venire in terra. Ecco. Da de pen de Ma le che sono proprio belle. Ouais, c'est una buona qualità e ouais. No, per esempio, giusto a mia d'olio. Tanto come sia la morbidina mia breccia di guna. E betate covò, mi chiaia le tartifle, pare? Ouais. Oh, io tengo no le tartifle perché sennò è un po' troppo duro e poi e poi le rave danno un bel colore rosa con i trefolli. Surtout se te le chiotele un moment. Oh, no, le che tengo con case tutta la notte. Ah, le fiade dello zor de vampa e lo zor après. Ah, ouais, non sotto un play bien anche. Ouais, le fai un caso per fare le bordeaux, le fai lo mattino vito, lei può un po' comodo anche per ecco, me le metto per giusto mi dell'erba cipollina, parliamo del parfum. E qua le cortine case, nella condizione non dire fra l'onore la punta di segnona, ma anche sotto adesso non dovrebbe cipollina la mieta più aggressiva che la fa la punta di comprai. Giusto, ecco, le belle mie de parfum, senza esagerare, perché già lo parfum della rava, le belle la rascia rosa le da un buon gusto. E ad on tabeto la tiassa aromatizzare? Aromatizzare, prima me volendo, quello beto anche mille del suo paese sotto mia grossia, ma appena un po' di San Nicolà, No, ma giusto appena. Sotto ti hai la cercici capiluene, Ecco, c'è la mia, ecco. E après come olio ti consiglio? Ma d'olio d'oliva normale, e sta verde, leggermente appunto esagerare, ecco. E anche metto una mia di vigo, di pomme, Cambiamo za tutta condia davanti. Ecco. E te lei se le un momento a prendere il gusto. Ma poi anche signoretta, avete magari un pellicola e un prodotto per modo, signoretta, e poi se vede, si mette, voilà. Adone, Fran Lotin per aller vers la suppa di Zatagne, lo sepi che non comincia ailleurs, alle vere perché Alma l'ha consigliato di lavare tutta la notte. La truita, l'ignoretta la truita sopra, più o meno per un buon gusto, e poi e voilà, poi non viene un po'. Adone non è l'ottendere, tu ne fai a modo questa suppa di Zatagne e poi sa gusto tutto, adone. Merci. L'origine è case qui, a gavolo tocche dell'arche in betape condi e d'un colo mezzaro, un cher. In colo mangiavano, cacchion lo menze coa. Lo mengomo il y a 2 mesi che fa menzi lo coa. Ouais, voilà, le to de bon. E no, lo gavem perché la baglia de gu uris e Zatagne. E hai gente lo lahi. Lo verso me? Oi. Adon, betero un litro della sé. In litre, gente in litre della he. Rebuzem pian pian. Pian. E fa le sicure e torna un moment. Fa le sicure e torna in bel moment. E voilà. Ma fa continuare a rebusire perché dopo che è bettato la he, è l'enche taccasse il fondo. E se attacchi il fondo, baglia in grammo gusto. E se attacchi il fondo, 2 in grammo gusto. E souvent, i zen capita e via in giro che sagion de sepi che y a un gusto de brugia e poi anche lo sepi lo langue un po'. Voilà. Adon, che te le pare pian pian. E zo in cognetan e 2 in crepe perché mi fa continuare. Continuare. Tant que quand les lourds de midi. Et nous voilà de nouveau ici avec la soupe aux châtaignes que nous avons commencé à préparer hier.
Vous avez vu, pour vous qui êtes à la maison, la première partie de la préparation de la soupe aux châtaignes. Donc, il fallait faire bouillir l'eau avec les châtaignes et le lard. Quand les châtaignes sont cuites ou presque cuites, on ajoute le riz. On laisse cuire encore le riz. Et puis, hier soir, comme dernier passage, nous avons ajouté le lait. Il faut encore mélanger lentement et laisser cuire un long moment. En attendant, il faut tout le temps mélanger parce que sinon, la préparation risque d'attacher au fond de la casserole. Alors là, nous voyons où nous en sommes parce que Alma è en train de mélanger. Nel comincia a fare izzude l'OSP. L'OSP e l'OSP è zart, è prest e zo puoi senderlo du fois. Fallo posare per terra per lo finire più buono, come mi fa comprare. No, non di encende perché in co lo sendivano Voilà. trepi Compris. solo foyer. Le fa la gente espresso. Ma non di enco sende la mitra o sende lo duniche e qui. Voilà, compris. Alors, les la gente espresso che vuol dire che la baga è presta e se può aller la manger. È presto per menzillo e per saggello. Voilà, c'est pour le gavi du foie. Exactement comme dans l'expression quand c'est dit butter sur la soupe, hein, perché c'est... Proprio pas. Voilà. Se butte su e poi se sente. Voilà. Donc, ne envie che la préparation, les È giusta, è be fiondro e aspetta che fisse buon. Voilà. Donc, allez à goûter ça. E c'est que le chef che fa comprendere che fa pas avere presa per lo figlio, fa vedere pazienza. Una baga après l'altra, se può pas fare tutto il esempio come fa na, che butta un po' di demme e poi attendo che fisse qui, e fa buttare una baga après l'altra. Bon, ecco, Anni portò le truite, Anni metto marinare le truite a modo, ecco, voilà, a fare la marinatura. Alle passo in che paio di minuti a modo. Allora fa, già tirato dove lo fa, poi almeno a cominciare a sedere plan plan la, ecco la griglia, sì, ecco, passiamo giusto ecco, un passo da, ecco, voilà, alle mettendo separati. Solo va a 5 minuti e di un côté, a modo la verriamo. E poi tornano 5 minuti e poi tutto sono belle preste, sono pai. Voilà, Anni Bettolbo, Anni Bettolbo ho la pea dessus, perché poi quando fai un minuto di cottura, quand la verrière, le cuito con 2 minuti in più, perché sulla pea, e mi trasmette più di saleur sulla sœur. Ecco, voilà. Allez, que ton almeno 5 minuti di côté e poi c'est belle posta. E poi le mettiamo la tornamia di gucci fricche e questo fa veramente. Bon, ecco le truite sono ancora belle preste. Hanno preso il gas, ecco. Eccole qua. Allora poi la bisogna plate e poi ecco. Ecco poi, voilà. Allez, mettendo su a mia de goût. E non ho posto davanti, de persil, tutto il mio de sodo, sai che è giusto il mio d'olio d'oliva extravergine, a cru, ecco. Giusto il mio paio a cru, per sentire l'aroma a modo di goût. Ecco.
Et voilà. Et on est à table. Et sono belle preste. Voilà. Je regrette pour vous qui êtes à la maison, vous n'avez que la vue de toutes ces recettes, alors que nous ici, on est vraiment gâtés, on a le parfum, les goûts, la dégustation et le plaisir aussi du partage, parce que la compagnie est un moment important de l'alimentation, on va dire. Donc, on est à table et siamo presti a goûter lo souper. E zo von poesie volo. A modo. Intanto dico la bottiglia. Adò passo l'accetta. Solo lo veo Vai che bien, fiade merci. bravo. E lo vin d'Arna. Adò lo vin de Boën, per aller à goûter. Un pinot noir vinifié en blanc que nous réserve cognac surprise, hein? Ouais. Après le zatagne. Me za de cochoven de zatagne o le pamitan cuti mangevo? E sinon, de Certagne ne mangia ancora, surtout comme entrée, avec le beurre. Ah, d'accord. Avec le beurre. E poi, quand volen fare in piatti du posto, che non pa mai assaggiare, fien lo sapere. Voilà. Et camino ve lo beurre, pas ve lo lar. No, la tradizione d'Arnaia è con lo beurre e pas avec lo là. E neanche avec lo meul. Et voilà. Yet avec lo beurre. Vei en franc commun les sonitailles d'invention qu'après l'encore à leur chance parce qu'elles fonctionnent bien. Elles sont appréciées de tant de dire, mais voilà, ce que fait cette tradition, en réalité, sont de créations. Sono di creazione, perché hai alla maison ancora avec lo là. Ouais. Le lard et le Va bien, donc. On peut en acheter. Ah, che gente couleur, les rosés. Ouais, les avis tout de suite que la. Ouais, la jolie couleur. Et Tintin, donc. Tintin. Santé. Tintin. Ouais, Franzen, les. Ouais. Ouais, on a un bon goût, hein. Femme amable, femme. Ouais. Ah, sei pas comme. A goûter la spécialité d'Arna. D'Arna. Bon, delicata. Bien delicata, ouais. Bien delicata. Et après, tu vois que la patience les récompensaille perché aveva un franc crémeux già. Crémeux, a modo. Pourrais pas imaginer. Ouais. Anche l'origine restò a modo. Ouais. Pas... Il pas neanche l'origine qui est à point. Ouais, à point. Ouais. Ouais. Et le fait d'attendre le lendemain, effectivement, la rend un peu plus crémeuse. E non che è un po' più spessa. Voilà. Per dire che è vecchio, non è perché gli mangiai lo giorno prima. Esatto. Buono. Ouais, le francs una gente découverte. Questo tu puoi affiancare un giorno davanti, magari prima andare in campagna, magari È tasato in presto. preste. Magari si presta, tu già. Lo giusto fai lo sudè e Ouais. Adon, ben più conveglio in attendant che vanno a riservare il resto. Fa un buon cibo. E après, proprio perché dovevo girare per le curve del segno. Io nell'hotel a goûter a modo lo vin, la trita e tutto, fiamo male a conta, un buon digestif devant che parti con la tisane. Pas de problème, penso che... E voilà, eccomi qua, siamo... Voilà, eccola, le portobolle fritte. Ouais, ça fait un modo, la couleur, hein? Ouais. T'as fait le coffranci a goûté en surface, sono gente. Ouais. Et comme sont gente compatte, la pas ouais, non, ouais. Sono gros. Ouais, sono... Ma sono di tutti noi che sono abbastanza... Sul Torano sono abbastanza... Ecco, un po' piatto lì. Ecco. La salata subito, ecco. Fuori la salata, e poi con la salata, Voi parna naraiau coceca de truite za d'un le... Ma in co de truite nive via per le valei. E le boccia
andavano via a pescare. Ah, le bocce, voilà, Le la bocce. bagace capare. Pae, oi, in cui ve pai. Ma coaia, ma le valei vengono a casa mizu e le goie, la grangoie, y sta in piede de pere après l'alluvione du stante vuet. E in cui ogni tanto quando vengono giù le valei, fanno de be. Questo li fa... E dire parmi de goie per aller pescher. Ma l'intéressant que si ce produit paraît, ci capisce de la nature, ci capisce salvaggio. Assunto se mi no che da me me che Ouais. pensiamo adesso sono sulla PC su di Cotti de Valtornense. Perché la zona si può essere un po' più una zona un po' più là che l'anco si capa un po' però si capa un po' abbastanza su Twitter là. Vado a goûter. A goûter come sono. Buon appetito. Buon appetito. Buon appetito. Meglio ben cercare di a cosa si pigna, ma di cui questo cucuzzo da film magari tensione, di cui meglio ben cercare c'è niente. Vraiment bon. Ouais. Ouais. T'as senti le marinero a lui di noi. T'as senti il marinateur pour fumare. Ouais. La baga diversa, senza amica. Ouais. Son marinateur, Ouais. Et donc, tu n'as pas besoin d'acide, tu n'as pas besoin de limon, tu n'as pas Rien. Voilà. Allora marinateur, li metto la paille direttamente, senza mettere per questo più... Ouais, frango goût, piper de la frite. Ouais, esatto. C'est un plaisir de goûter ces produits Ouais. valdôtains fait à la mode di un peu des heures de Après tout que la salade si fa le reste rodo, ti la paille. Oi, poi hai un po' lo colore. De che sono come la borsa perché la truita le dà un peso mia grosso, no? Ho usato solo da paille un po' troppo condi a modo e de che sono come la borsa. Una baga colevetta, così se che l'altra cade mangia. Le dà un plat à dieta, Un legno avec le principe du notre trésor. Et voilà, alors je pense que le moment est venu de nous saluer. Je remercie encore Alma et Ivano pour ce bon moment de partage et je vous dis à la semaine prochaine.